Tra poco, la replica dell'ultima stagione di Mare Fuori. No grazie, ho già avuto la diarrea. Ehi! Questo sabato vieni ad autoilluderti di avere un futuro nella musica ai provini del talent show più famoso del mondo! Creege Factor! Sei un artista emergente? Vieni a vedere il tuo talento calpestato da fenomeni da baraccone e fatti giudicare da chi non sa un cazzo di musica! Creege Factor! Premi di 500 euro in buoni pasto! Audizione al palazzetto dello sport? Vieni a goderti l'odore dei piedi! Piedi. Mmm, piedi. Questo risolverebbe il nostro problema di soldi. Steve, stai pensando quello che sto pensando io? Sì, apriamo l'OnlyFans a Rosie Bindi. Deficiente, partecipiamo a Cringe Factor. Da quando vuoi partecipare a un talent show? Da quando possiamo far calcolare la strategia per la vittoria e l'intelligenza artificiale? Usa oggetti o elementi visivi che rendano accattivante la tua performance, come dei guanti LED. Giochi di luce per stordire il pubblico, geniale! C'è altro? Cerca di capire i gusti e le preferenze musicali dei giudici, quindi adatta la tua performance di conseguenza. Quest'anno c'è il trap per Kevin Gian Gian D'Angelo della Narchia Estiva come giudice, quindi faremo una canzone trap per lasciargli le mele. Di cosa parlano le canzoni di Kevin? Droga con i grossi macchinoni. Scrivi una canzone su droga con i grossi macchinoni. Queste tematiche non sono adatte per un talent e potrebbero essere soggette a esclusione. Quindi non posso presentare un brano misogino e che promuove sostanze stupefacenti, ma invitano e strapagano la quintessenza di misoginia e promozione di sostanze stupefacenti come giudice. Mi rimane un solo argomento. La Tesla. La macchina preferita di Kevin è la Tesla. Scrivi la canzone... Flexo sulla Tesla. Sentiamo. Allora? Questa canzone è così diarreasticamente perfetta che potremmo vincere Sanremo. State pronti? Tra poco tocca a voi. La voglia di vivere dei tecnici è contagiosa. Oh, andiamo a vedere il concorrente prima di noi. Ciao, sono Antonio Spazza Tarzanelli e sono un tropper emergente. Un altro. È già il quinto oggi pomeriggio. Mi fate odiare la mia stessa merda. Oh no. Senta puzza di bruciata. No, sono io. Ho appena scoreggiato. Era metaforico, genio. Mi riferivo al santo Dio che schifo di merda. La canzone che ho portato oggi si chiama Tesla. Una dedica alla tua marca preferita di auto, bro. Oh, porco, mega schifo, arci, turbo, maxi, cazzo. Flexo nella Tesla. Sua Camilla l'ora. Porto il lusso sulla strada. Il mio nome risuona. È la nostra canzone. È la stessa identica fottutissima canzone che Chuck J.P.T. ha creato per noi. La smetti di fare l'elicottero, c'è gente. Le time possono stare col culo di fuori e io non posso cicciolare. Oh, sono commosso. Tutta questa attenzione verso il mio amore per la Tesla. Peccato che sei il quinto beduino che si presenta con la stessa canzone, con lo stesso testo e la stessa fottuta base. Gianluca, fanno fuori in cinque parole. Ah, vediamo. Sei un cocktail di smegma. Adesso è il turno del senza talento. Senza talento? Senza talento? Fratello, lascia che te lo dica. Oggi abbiamo imparato qualcosa. Ci siamo venduti e questo è il risultato. Forse ce lo meritiamo. Insomma, quando abbiamo dimenticato che fare musica è prima di tutto poesia? Fare musica oggi è inseguire i trend e fare puttanate tipo mettere l'autotune al gatto o suonare con la lavatrice, grazie a TikTok. Se la musica è poesia è un indecasillabo di stronzi. Quindi se devo farmi venire voglia di morire con la musica, tanto vale farci dei soldi. Sono d'accordo, devo finanziare erba e kebab. Che si fa? Suoniamo colonne sonore in live alle tipe su OnlyFans. Ciao e benvenuti alla mia live. E tu che cazzo sei? Mi fai inusare i tuoi piedi. Fuori!